porque vamos a sufrir un par de clases con esto, ¿ya? Es una materia que no es fácil. Pero, hay varias cosas que si partimos sabiéndolas, se nos va a hacer un poquito más ameno esto. Primero, como les dije la semana pasada y la anterior, para usar bien este futuro anterior, hay que ser muy bueno usando el pasado próximo. Están muy ligados, son muy parecidos. Segundo, es un tiempo verbal bastante complejo que nosotros también usamos, pero nosotros lo usamos poco, le hacemos harto el quite. ¿Ah? No sé, yo te llamaré cuando haya llegado. No, te llamo cuando llegue, decimos nosotros. ¿Cierto? Sí. Exacto. Entonces nosotros en el español coloquial, informal, le hacemos mucho el quite, no lo usamos prácticamente nunca. Cuando se usa en textos más formales, sobre todo textos, o sea, lenguaje escrito. Y obviamente de una cierta formalidad, de una cierta complejidad. En italiano es exactamente igual, es exactamente lo mismo. Es un tiempo que en italiano común, informal, se le hace mucho el quite. Tenemos formas mucho más sencillas de decir todo lo que vamos a aprender ahora. Todas estas frases que vamos a aprender tienen formas mucho más fáciles, con otros tiempos verbales. Entonces, ¿qué pasa? Nosotros lo tenemos que aprender porque obviamente si se nos cruza, si estamos leyendo y aparece, tenemos que saber qué significa. Pero no pretendo que lo aprendan a usar para hablarlo. ¿Ya? Solo lo vamos a aprender a usar para entenderlo. Es un tiempo verbal que se aprende, cuando uno aprende a usarlo, es en base a hacer muchos ejercicios. ¿Ya? Así que vamos a hacer hartos ejercicios de este tiempo verbal. Nos vamos a pasar un par de semanitas haciendo tarea de esto. Y cuando lo hayamos hecho mucho ejercicio y lo tengamos más o menos entendido de qué significa, cómo funciona, lo vamos a doblar y lo vamos a guardar en un cajón y vamos a seguir como si nada hubiera pasado, ¿ya? O sea, como un paréntesis. De hecho, a mí me gusta enseñar este tiempo verbal solo porque nos ayuda un poquito a refrescar lo que es el pasado próximo, ¿ya? Porque sigue las mismas reglas. Bene, cominciamo. Futuro composto, o chiamato anche futuro anteriore. Futuro composto o futuro anteriore. È lo stesso, sono due nomi per una cosa. Lo potete chiamare di una maniera o dell'altra. Yes. ¿Cuál era el otro nombre? Come? ¿Cuál era el otro nombre? Futuro anteriore, futuro composto o futuro anteriore. Abbiamo detto prima che questo verbale serve per parlare di due azioni consecutive, correlative, che succederanno nel futuro. Sì? Sempre sarà una e poi l'altra. Ok? Due azioni. Due azioni consecutive. Come si scrive? Azioni così con Z. Azione. Con una Z. Non so. Ok, due azioni consecutive. E ricordate quello che avevo detto prima, il futuro composto è un tempo complementario.
Che cosa significa? Abbiamo detto che è un verbo che non esiste da solo. È impossibile fare una frase solo con il futuro composto. Le frasi che hanno il futuro composto sempre hanno anche il futuro semplice. Ok? Bene, allora vediamo l'esempio. Federico verrà. Che tempo verbale è questo? Federico verrà? Futuro semplice. Futuro semplice, vero? Futuro semplice. Che significa verrà? Vendrà dal verbo venire. Io verrò, tu verrai, lui, lei verrà. Claro. Federico verrà e poi io ho 3 forme. E queste forme sono forme molto particolari del futuro composto. Forma 1, dopo che, después que, appena o non appena, apenas, o quando. Vedremo che per avere il futuro composto è obbligatorio avere una di queste 3. Sempre. Sì? Sempre usiamo o dopo che, o appena, non appena, o quando, per avere il futuro anteriore. Alla fine, con piccolissime differenze, sono praticamente lo stesso. Una frase io posso usare una o l'altra ed rimane al 99% uguale. Se io dico dopo che o quando, è praticamente la stessa cosa, non cambia. Allora, Federico verrà dopo che avrà mangiato. Qui abbiamo due azioni. Una è venire e l'altra è mangiare, vero? Mhm. Se io dico Federico verrà dopo che avrà mangiato, Mario, che cosa succede prima? Venire o mangiare? Mangiare. Mangiare, esatto. Allora, la prima azione sarà mangiare e la seconda sarà venire. Poi vedremo l'importanza di questo, di sempre sapere che cosa succede prima e che cosa succede dopo. Ok, allora io ho detto Federico verrà dopo che avrà mangiato. Se io dico Federico verrà dopo che sarai tornato, Federico vendrá después de que hayas vuelto. Quale è la grande differenza tra queste due frasi? Tra dire avrà mangiato e sarà tornato. Che differenza c'è? El objeto. No, è più semplice quello. Io dico No. avrà mangiato o sarà tornato. C'è una grande differenza. Sì, le verbi che usa due verbi ausiliari. Perfetto. Essere e avere. Esatto. La grande differenza, come ha detto Patrizia, è che usiamo due verbi ausiliari diversi. In un caso avrà mangiato, usiamo il verbo avere e nell'altro sarai tornato, usiamo il verbo essere. Perfetto. Ah. In quale tempo verbale succede lo stesso? Lo abbiamo detto molte volte nel
passato prossimo. Allora, dobbiamo sempre capire che succede con il futuro composto e con tutti i verbi composti, tutti i tempi composti che impareremo, perché questo non è l'ultimo, tutti seguono la stessa regola del verbo avere e del verbo essere. L'unica cosa che cambia è il tempo verbale del verbo ausiliare. Allora, se io in passato prossimo dico io ho mangiato, al futuro anteriore dico io avrò mangiato. Invece, se io dico al passato prossimo sono, facciamo il tu, sei tornato, al futuro composto dico sarai tornato. Se vedete, usiamo alla fine lo stesso verbo ausiliare al passato prossimo e al futuro composto. Allora, torniamo alla difficoltà di quando si usa avere e quando si usa essere. E lì possiamo ricordare che abbiamo due tipi di verbi, verbi transitivi e verbi intransitivi, che quasi tutti i verbi dell'italiano sono transitivi, per quello la grande maggioranza di verbi usano il verbo avere e ci sono alcuni che usano il verbo essere. Per ricordare quali verbi usano il verbo essere, dobbiamo fare piccoli gruppi di verbi. Quali erano questi piccoli gruppi di verbi? Che tipo di Lavarsi, che lavarsi è uno. Che gruppo entra? In quale gruppo entra lavarsi? riflessivi, Riflessivi. I verbi riflessivi, perfetto. Poi altri gruppi di verbi che usano il verbo essere, quali erano? De movimiento. I verbi di movimento, esatto. de Poi, permanencia, come? de Doris? permanencia, Verbi di permanenza. Poi, chi se ne ricorda? Riflessivi, movimento, E permanenza ricambio, e verbi di cambiamento. del cambiamento. transformazione, Allora, ricordate sempre movimento, permanenza, cambiamento, riflessivi. Sono i 4 grandi gruppi che usano il verbo essere. Per esempio qua, tornare. Il verbo tornare, volver, è un verbo di movimento. Userà sempre il verbo essere. Poi, sì. ¿Puedes repetirlo? Era Puoi movimento, riflessivi, cambiamento e permanenza. permanenza. Esatto. Poi un'altra regola che si ripete è la regola del participio con i verbi che usano il verbo essere. Sì. Allora, se io dico tu sei tornato, io so che questo tu è un uomo. Se fosse una donna, tu sei tornata. Lo stesso succederà con il futuro composto. Tu sarai tornata. È esattamente la stessa regola. Dobbiamo far coincidere il participio.
Bene. Allora, vediamo qua in basso, in questa parte qua. Dice, dopo che, ricordate che noi dobbiamo usare sempre dopo che, quando o appena, dopo che avrò finito gli esami, il verbo finire ha un oggetto, allora usa il verbo avere. Dopo che avrò finito gli esami, farò un viaggio. Allora, il libro dice che noi la prima azione usiamo il futuro composto e che questa è la prima azione, è la cosa che succederà prima. Invece la seconda azione, quella che succederà dopo, la useremo con il futuro semplice, farò un viaggio. È molto simile a tutte queste frasi che abbiamo visto. Federico verrà dopo che avrà mangiato, lo stesso. Sempre sono due azioni. Allora, dopo che avrò finito gli esami farò un viaggio. Ma, occhio qua, dice, nota, è lo stesso, è lo mismo, è lo stesso se diciamo farò un viaggio dopo che avrò finito gli esami. Significa che io posso intercambiare l'ordine della frase senza cambiare l'ordine delle azioni. Facciamo un altro esempio. Lo faccio io con il Word. Quando avrà finito la pandemia, faremo un bel viaggio in Italia. Vero? Questo è molto vero. Ok, allora, quando avrà finito la pandemia, faremo un bel viaggio in Italia. Abbiamo le due azioni, una con il futuro anteriore e l'altra con il futuro semplice. Allora, Patrizia, dimmi tu, abbiamo le due azioni, finire e l'altra azione è fare un viaggio. Che cosa succederà prima? Prima, quando avrà finito la pandemia. Esatto, allora la nostra prima azione è finire, mettiamola, finire la pandemia. È la cosa che succederà prima. E invece la cosa che succederà come seconda azione sarà fare un viaggio. Fare un viaggio. Quello è l'ordine reale delle cose, delle azioni. E io quello che posso fare tranquillamente è dire faremo un viaggio. Faremo un viaggio quando avrà finito la pandemia. Quando avrà finito la pandemia. Allora, io ho scritto le azioni nell'ordine contrario, ma l'ordine delle cose è sempre lo stesso. Prima finirà la pandemia, dopo faremo il viaggio. È come una condizione. E l'importante, tu lo puoi dire come vuoi, ma la condizione importante è che l'ordine delle cose in realtà rimane sempre uguale. Rimane sempre. Ok, è tutto. Con questo
in realtà non devo spiegare nient'altro. Adesso l'unica cosa che dovete fare è fare moltissimi esercizi. Ok? Allora vi lascerò il compito che sarà un compito lungo, molto lungo. Ok, adesso vi dico quale compito è. Allora, noi siamo nella pagina 80, 81. Ok, lo scrivo nel gruppo, sul gruppo di WhatsApp. Allora, compito. Pagina 81, esercizio 4. E poi libro degli esercizi. Pagina. Lo dico subito. 50. Pagina 50, esercizio 12. Pagina 50, esercizio 12. Lo voy a dejar todo escrito, así que no se preocupen si no están entendiendo lo que estoy diciendo, porque lo estoy viendo en el momento. De la página 81, solamente la de arriba, el 4. 51, 13 e 14. Aspetta. 51, esercizio 13 e 14. Ahí está. Ahí se los mandé al WhatsApp. Ya, entonces son 1, 2, 3, 4 ejercicios, no más que eso, pero van a ver que están más o menos dificilones. Y nada, hacerlos. La próxima semana vamos a seguir haciendo ejercicios. Y ya la siguiente nos pasamos a otro tema. ¿Ok? Claro, aquí lo fundamental es memorizar el futuro del essere y del avere, si no todo se complica. Además, es que eso, y es que bueno que lo dijiste, Patricia. Eso es fundamental en cada tiempo verbal que aprendamos. Porque todavía tenemos, como tú me preguntabas antes, el imperfecto. Imperfecto lo vamos a ver el próximo año. Y al tiro, lo fundamental, aprenderse el essere y el avere. Siempre. Después nos aprendemos más adelante el condicional. Lo primero, essere y avere. Siempre. Sí, El essere y avere hay que saberse memorizar. Hay que sabérselos de memoria en todos los tiempos verbales. Sí. La base del italiano. Así que es lo primero que hay que hacer siempre. Sí. ¿Ya? Eso. Ok.